La nave che mi traghetterà Fatale Quale dannato motivo si ama La voglia di renegare il te Di cancellare tutto Di cancellare le imperfezioni Bevo e leggo Faccio finta di leggere E guardo Il metto a fuoco Non avevi deciso Non ho mai deciso veramente E' avvenuto tutto così Naturalmente Tu pensi di essere diverso? Può arrivare da un momento all'altro Non mi importa se arriva Voglio proprio vedere E lei era profumava come sempre A presto Grazie a tutti.